Buon pomeriggio, oggi proverò a registrare il tutorial di questo braccialetto, poi appena ci riesco faremo anche l'anello. Oggi lo faremo in questa combinazione di colori che mi piace tanto. Allora servono, devo sbrigarmi un po' perché ho poco spazio per registrare nella memoria del telefono. Serve il moschettone, servono anellini brisé, questi qua, un po' di anellini aperti per allungare il bracciale, il filo 016 che l'ho messo doppio, ago 11, poi 11 0 queste di collegamento che vanno tra le roselline e le margheritine, i fiorellini. Poi servono le super duo con 8 0 in mezzo e 11 0 dello stesso colore delle super duo per fare i fiorellini, le 8 0 laterali e le gem duo e le roselline. Per chi non vuole usare o non ce l'ha le roselline, può fare altre margheritine, oppure può usare al posto delle roselline dei cristalli grandi tipo 6x8, e la lavorazione la può fare normalmente questa laterale con le gem duo e le 8 0. Iniziamo. Io intanto ho preparato i fiorellini, però adesso farò un fiorellino con voi per capire come si fa, per chi non li sa fare. Ho messo sul filo 8 super duo, le ho chiuse a cerchio, poi mi sono spostata un attimo per fare entrare bene il nodino per non vedersi, e adesso mettiamo la 8 0, e vado dall'altro lato del fiorellino e cerco di fissarla. Faccio un giro nelle 4 super duo, già il filo mi si è impicciato. Si è impicciato il filo, ecco, ce l'abbiamo fatta. Attraversate le 4 super duo che stavano sopra, rientro nella 8 0 e giro per poter far passare il filo anche nelle altre 4. Qua l'ordine che si passa dentro le super duo non è importante. È importante fare i giri per fissare almeno 2 volte la perlina, il cristallino o quello che stia al centro. Adesso salgo nel foro superiore della super duo, il filo si è annodato frattempo, vediamo se riesco a fare così lo stesso. Tra ogni super duo nel foro superiore metteremo una 11 0, possibilmente dello stesso colore. Una volta messe tutte, le mettiamo tutte, poi ripassiamo, facciamo i nodini e tagliamo il filo. A dopo. Dopo aver fatto i fiorellini, per questa ne farò 5 fiorellini e 6 roselline. Invece qua ne ho fatto 5 margheritine e 5 roselline, perché così andava bene al mio polso. Con questi 10 fiori
si arriva con la lavorazione a 15 centimetri di lunghezza. Invece questa la voglio fare un po' più lunga e ho aggiunto un'altra rosellina. Quindi abbiamo preparato tutto, i fiorellini già pronti, le roselline, le gem duo, le 11 di collegamento, cioè queste che vengono tra la rosellina e il fiorellino. E per adesso si può partire. Ho messo filo da 0,16 doppio, ago numero 11, ho fatto un cerchietto di 6 11 0 e ho messo un anellino brisé, quello doppio giro, l'ho chiuso e mi sono spostata un po' per nascondere il nodo. E adesso parto con la lavorazione. Come sempre già si è fatto un nodo. Una cosa strana, appena voglio iniziare a registrare qualcosa succede, perché mi è finito pure il filo qua in Romania. Ho comprato un filo che non è tanto buono, però va bene, giusto per poter registrare. Allora metteremo la sequenza 2 11 0, una gem duo girata così con la pancia piata sopra, perché poi si girerà sull'altra parte, quindi in parte piata, altre 2 11 0, poi infilerò la rosellina e la stessa cosa di nuovo 2 11 0, la gem duo girata, e altre 2 11 0. Questa facciamo tutto a cerchio, come dico io. Sicuramente c'è il nome, mi sembra RAW. Allora mandiamo tutto giù e siamo usciti da qua, vedete, le mettiamo sotto forma di cerchietto. È un po' difficile da spiegare, e andiamo in queste due, vedete, queste le abbiamo aggiunte noi. Questi siamo usciti da qua, 2 indietro, rientriamo, ecco così, credo che si veda benissimo, e chiudiamo. Siccome non c'ho tanto spazio, giriamo il lavoro perché dobbiamo ripassare in quello che abbiamo appena messo, e andiamo sopra nelle 2 11 0, nella gem duo, nelle altre 2 11 0, ripassiamo nella rosellina, ecco, ora mi si è incastrata l'altro bracciale. Andiamo anche dall'altro lato, quindi scendiamo verso l'inizio della lavorazione. Io adesso dovrei liberare un attimo qua, perché mi sembra che così non vedete bene se ci sta troppo casino. Ok, andiamo in quelle sotto, speriamo che mi basti lo spazio. Ho eliminato un sacco di video. Ok, e risaliamo
tutto attraversando anche la rosellina. Quindi nella rosellina dobbiamo passare 2 volte col rinforzo e adesso la ripassiamo, e quando arriviamo qua da questa parte a sinistra con la rosellina in giù, vedete, possiamo girare, però per vedere come sta venendo bene. Però adesso io lavoro sempre così perché mi è più comodo. Metto 2, di nuovo la stessa sequenza, 2 11 0, la gem duo tutta pancia in giù, altre 2 11 0, quindi ho messo questa sequenza. E adesso tocca alla margheritina, che dobbiamo mettere, intanto mando giù queste. Dobbiamo mettere la margherita nel modo che capiti così, e con 8 0, allora la facciamo così, la mettiamo sul davanti così si capisce meglio. Ah, vedete che abbiamo sbagliato? A sto giro la gem duo bisogna metterla con la parte più gonfia, diciamo, con la parte in rilievo in su. Controlliamo sempre come si sistemano, ecco, così dobbiamo metterla stavolta. È un po' complicatino l'inserimento, ma poi una volta che si capisce l'ordine, ecco, siamo arrivati qua. Adesso dobbiamo infilare la margheritina. Allora, controlliamo che questa 8-0 c'ha una posizione giusta, non è né così né diciamo o in verticale oppure in orizzontale, come ci piace di più, e quindi andremo ad attaccarci o prendendo una 11-0, una, ecco così, perché si potrebbe anche fare con 2 super duo e la 11-0 in mezzo, vedete, a farle attraversare dal filo, però è più comodo prendere una 11-0, una super duo e l'altra 11-0, ecco così, anche se a sto punto la 8-0 non verrà più nella posizione giusta, però non si può fare diversamente, solo se vediamo se prendendola così è la stessa cosa. Vabbè, la metteremo così. Quindi inseriamo il fiorellino, e da quest'altra parte inseriamo la stessa sequenza. Adesso 2 11-0, la gem duo con la parte in rilievo sopra, cioè così, non con questa piata ma con questa così, e altre 2 11-0, e andiamo nella rosellina. Oh, non ci vedo più manco con gli occhiali, eccola qua. Adesso rinforziamo, ripassiamo in tutto il giro, controlliamo se sono messe bene in posizione giusta le gem duo, il fiorellino, ripassiamo sopra in questa di destra, nel fiorellino, in questa di sinistra, di nuovo nella rosellina e nel fiorellino di nuovo, e saliremo da qua, da questo lato del fiorellino, perché nel fiorellino nella rosellina dobbiamo ripassare sempre 2 volte. Quindi andiamo su la parte di destra, questa è una tecnica molto facile che io ho imparato da
un tutorial di bronze pony quando ho fatto una croce, però con la teoria a dirvi esattamente come si chiami non sono brava. Ecco, adesso ho attraversato la parte destra attraverso il fiorellino, vedete, di nuovo, e poi una volta imparata questa tecnica ci si può sbizzarrire a aggiungere, a fare di tutto. Almeno ultimamente io mi ci diverto tanto. Ecco, adesso attraversiamo, lo giriamo il lavoro per comodità, tenendo adesso la margheritina in mano, attraverso anche quest'altra parte. Mi sbrigo per prenderle tutte, ma voi fate un po' alla volta, se non riuscite a passare subito in tutte le perline laterali. Ecco il filo che si impiccia, e rivado nella rosellina. Ok, è molto facile, solo che ci vuole tanta pazienza, perché sono cose di base, io non so fare cose complicate. Riandiamo sopra, e poi, essendo il filo 0,16 doppio e anche facendo tutti questi passaggi, anche bella resistente, andiamo di nuovo nel fiorellino, ecco, lo attraversiamo con tanta attenzione, perché ci sono tanti passaggi, anche quelli di quando abbiamo fatto il fiorellino. Infatti il fiorellino non l'ho fatto col filo doppio, ma col filo semplice, solo che con i ripassi di fine giro comunque ci sono tanti fili dentro, anche ogni perlina. E adesso abbiamo ripassato la seconda volta il fiorellino, lo giro per andare da questa parte, quindi salgo lateralmente, salgo, questo filo vi dicevo si annoda subito, perché mi è finito qua e non avevo cos'altro prendere, e vado da questa parte. Allora vi spiego dove mi fermo da questa parte, ok, che sarebbe la parte qua opposta a questa dove abbiamo infilato questi collegamenti, quindi di fronte, perché qua andremo ad infilare di nuovo la rosellina, quindi la stessa sequenza. Per vedere bene giriamo di qua, così vediamo come le infiliamo adesso. E adesso un'altra sequenza come questa per mettere la rosellina. Allora 2 11 0, la gem duo, che vediamo se va messa stavolta con la pancia gonfia in su o con la pancia sì, giusto, ecco, va giusta così, la pancia quella in rilievo, diciamo, su, poi altre 2 11 0, ci va la rosellina, e le mando giù, e adesso la stessa sequenza, 2 11 0, la gem duo messa con la parte sopra in su dal foro inferiore,
ecco, vedete, e adesso va ad agganciarsi qua nelle 3 nella, ecco, 11 0 super duo e 11 0 da dove siamo partiti per fare il cerchio, ed eccolo. Adesso ripassiamo sopra, parte destra, rosellina, parte sinistra, di nuovo nelle, vi avvicino, allora adesso ripassiamo col filo, parte tutta a destra nella rosellina scusate, parte sinistra in queste 3 che fanno parte del fiore, ripassiamo, andiamo di nuovo a destra, attraversiamo la rosellina per la seconda volta e ci fermiamo qua di lato, perché qua andremo a rimettere il prossimo fiorellino. Ok, quindi si rifà lo stesso di qua. Non so se è il caso di rifarvelo, ma credo che si è capito. Quindi ripassiamo tutto e ci fermiamo. Adesso ripassiamo una volta la rosellina, ripassiamo un fiorellino, ripassiamo la rosellina e ci fermiamo questo lato sinistro per continuare con la sequenza. E ci vediamo quando avete finito tutto l'inserimento di margheritine. Attenzione quando inserite la margheritina che deve essere nella stessa posizione, tipo così. Adesso questa sarà di quella messa prima, quindi devo sempre vedere che mi attraversa una 2 11 0 e una super duo in mezzo e che c'è più o meno nella stessa posizione. E quando avete fatto un tipo di un certo numero di fiorellini e roselline, tutto quanto, misurate per tenete conto che ci sta anche questo passaggio finale, che tipo qua, che finiscono così col anellino finale, e quindi dovete lasciare uno spazio anche per questa qua, dopo che avete messo le ultime 2 gem duo da un lato e dall'altro. Misurate, lasciate con approssimazione comunque uno spazio per la chiusura e casomai se è piccola si possono mettere un po' di anellini. A dopo. Allora ho inserito tutti i fiorellini e le roselline, sono arrivata all'ultima rosellina e questa è la sequenza che metterò per ultima: 2 11 0 gem duo, 6 11 0 gem duo, 2 11 0. Vado nella rosellina e farò il giro di rinforzo come ho fatto fino adesso. Controllate sempre appoggiando sul piano di lavoro la posizione giusta sia delle gem duo che delle margheritine. E poi fate con tanta attenzione, piano piano. Addirittura vi consiglio di usare un ago numero 12, perché può succedere che, essendo tanti passaggi, le super duo si potrebbero rovinare. A me è appena successo con questa. In mezzo alla lavorazione si è spezzata una super duo, ho dovuto sostituire il fiorellino, cioè sfasciare tutto, sostituire il fiorellino, e così che ho perso tanto tempo. E nel frattempo è arrivato il buio, quasi, no, la sera, però non ci vedo tanto bene con questa luce. Quindi abbiamo fatto il ripasso per rinforzare anche questa ultima sequenza e adesso ci fermiamo, attraversiamo 4 perline di queste 6 che abbiamo messo. Vedete, abbiamo messo 6 tra le gem duo, adesso 4 le attraversiamo, usciamo, nel frattempo ho sostituito pure il filo, adesso c'ho uno bello lungo che si impiccia ancora di più. Ok,
E adesso sono uscita da qua, metto sul ago 4 11 0 e in mezzo ci metto questo anellino brisé col moschettone. Appena lo sistemo, si è impicciato tutto, un attimo che vi faccio vedere. Quindi questo lo spostiamo. Allora, sono uscita dalla quarta, ho aggiunto sul filo l'anellino brisé col moschettone e 11 un attimo che si è impicciato tutto. Ma che è successo qua? Bisogna fare tutto piano piano perché essendo l'anellino doppio giro, ecco, mettiamo anellino, mettiamo 4 11 0 e rientriamo nelle due dietro, vedete? Lì dobbiamo rientrare in queste due. Ecco, rientro e avvicino. Faccio un altro ripasso di rinforzo andando nelle 4 11 0 ok, vado, seguite sempre il giro a cerchio. Adesso ritorno in queste due, ok, il filo si è rimpicciato. Devo capire un sistema per registrare meglio e cosa comprare come attrezzi, perché così è proprio difficile, sia per me che per voi capire. Qui è successo qualcosa, sì, è rimasto indietro il filo, mamma mia, non ci vedo granché. Questa parte sarebbe da registrare da capo, solo che dovrei sfasciare tutto e non c'ho più pazienza. Già l'ho fatta quando ho dovuto sfasciare tutto quando si è rotto il fiorellino. Vediamo un po', ecco, voi scusatemi. Quindi sono ripassata nell'anellino, ho messo per ultimo questa sequenza gem duo 6 11 0, dove stiamo qua, e gem duo, sono ripassata nella rosellina per rinforzare, poi ho aggiunto 4 11 0 che passano tra due di queste, prendono nel loro cerchietto due di queste prime che abbiamo messo, di quelle 6, 4 più anellino brisé e moschettone. E adesso da qua vado
lateralmente. Vi faccio vedere che dobbiamo andare a fare. Dobbiamo andare a mettere queste 3 laterali e poi andare ad aggiungere le 8 0, che questo è il giro finale delle 8 0 più il rinforzo, e abbiamo finito. Allora qua mi sposto di un'altra 11 0, quindi mi rimane solo una 11 0 prima della gem duo. Ok, metto 3 11 0, come sempre non ce l'ho pronte. Ok, mi servono solo qua di lato queste, perché poi metterò le 8 0 laterali e farò il ripasso ed è finita. Allora, sono salita con 3 scusate 11 0 nel foro superiore della gem duo. Adesso metterò sto lavorando da così perché sono salita così da un lato, sto mettendo lateralmente tra le gem duo che stanno ai lati della rosellina, mettiamo 3 8 0. Invece tra questi qua dove lo spazio è più grande ne metteremo 7, quindi qua vado da un foro all'altro semplicemente aggiungendo le 8 0. Ecco, anche se vi sembrerà che c'è tanto spazio, poi si aggiusta. 3 4 5 6 7, invece qua ne metto 7, 2 4 6 7, sì, e mi infilo qua. Quindi negli spazi più piccoli dove c'è il posto della rosellina ne metteremo 3, invece dove ci sono le gem duo che delimitano la margheritina metteremo 7, che poi quando si raddrizza il filo sono giuste, si mette bene, ecco così, e andiamo avanti riempendo tutti gli spazietti. Arriviamo qua scenderemo con 3, scenderemo da questo lato con 3 11 0, ci infileremo qua, ripassiamo, risaliamo con 3 11 0 e facciamo il giro da questa parte con le 8 0 qua sopra laterali, qua 3, qua 7 3 7, e ricontinuiamo a fare il rinforzo. Quindi una volta che aggiungiamo tutte le 8 0 da entrambi i lati facciamo un ripasso per rinforzare. E adesso vi voglio far vedere al volo come faccio io, perché l'avevo detto in un post, in un commento sul gruppo di perline, che vi farò vedere come inserisco questo moschettone nell'anellino brisé. Non è tanto facile, però vi faccio vedere il mio metodo. Allora, prendo l'anellino brisé, che vedete le unghie sono mezze rotte per questo motivo, vedo dove c'ha la parte che ecco così, prendo con questa pinza, con questa, lo apro un po' e lo tengo stretto, vorrei che focalizzasse, ecco, lo apro un po', lo tengo stretto, avvicino il coso lo devo spostare un pochino più indietro, perché se lo tengo troppo vicino né troppo vicino né troppo lontano, perché non riesco poi a infilare, se troppo vicino non riesco ad appoggiare bene l'anellino del moschettone. Ecco, lo metto qua, lo spingo un po', poi mi sposto, spingendolo mi sposto
fin quando lui arriva in questo spazio. Eccolo, vedete? È arrivato. E così ci vediamo alla fine quando rifaccio il ripasso. È molto facile questo braccialetto da fare, però ci vuole tanta pazienza, tanta attenzione alla posizione delle margheritine e alla posizione giusta delle gem duo. Appoggiatelo sempre per vedere se sta in posizione giusta sul piano di lavoro. Appoggiatelo sempre e così vedete se avete sbagliato. A dopo, ciao. Buongiorno, il braccialetto è venuto così, molto carino, e con questo concludo. Ringrazio tutti per avermi seguito, ringrazio quelli che si sono iscritti e vi aspetto. Arrivederci, al prossimo.